Ok. Allora ancora un attimo di pazienza, che diamo il tempo alla regia di organizzarsi per questa nuova sessione, questo nuovo workshop. Speriamo. Cosa? Va bene, allora partiamo con questo workshop. Io sono Sergio Ferraris, sono il direttore della rivista Quale Energia e partiamo con questo workshop che si intitola Energie diffuse, Best Practice per le comunità energetiche. Parliamo quindi di comunità energetiche che sono la novità per quanto riguarda le rinnovabili, perché erano attese da lunghissimo tempo, da circa un paio d'anni si attendevano i decreti attuativi che finalmente sono arrivati. È stato messo a punto tutto il meccanismo per far partire le comunità energetiche. A cascata rispetto ai decreti attuativi poi si è attivato il GSE che ha aperto un paio di giorni fa i portali per attivare le comunità energetiche in questione e oltretutto in questo momento le comunità energetiche rappresentano l'unica forma di incentivo per quanto riguarda le rinnovabili, perché siamo ancora in attesa del FER-X che dovrebbe incentivare le rinnovabili che sono, diciamo che hanno quasi raggiunto la maturità di mercato. Per cui un provvedimento molto ma molto atteso da vasti settori sia delle imprese ma anche dei cittadini, della società civile e quant'altro. E durante questo workshop vedremo in sostanza 3 esperienze che sono state realizzate e che stanno marciando da Regal Grid. Regal Grid è un'azienda che provider tecnologico che si è sviluppata in tempi non sospetti, sto parlando di parecchi anni fa, forse quasi una decina, grosso modo, per fornire servizi tecnologici alle comunità energetiche, le quali necessitano di tecnologie avanzate per sfruttare al meglio la condivisione dell'energia rinnovabile prodotta. Allora, questo workshop sarà diviso in 4 sessioni, una sessione introduttiva che sarà tenuta da Stefano Nassuato, Chief Sales Officer di Regal Grid Europe, e poi avremo diciamo 3 esempi, una tavola rotonda divisa in 3 che riguarderanno 3 macro settori: gli albergatori che sono interessati a questo fenomeno, il settore del biometano e poi il settore legato alle diocesi. 3 settori che precedentemente non sembravano essere coinvolti dalle rinnovabili, alle quali però il dispositivo sulle comunità energetiche offre delle possibilità. Ecco, allora io a questo punto lascio la parola a Stefano Nassuato per il suo intervento introduttivo, chiedendogli gentilmente di rimanere entro i 10 minuti che abbiamo concordato, perché andiamo abbastanza
Abbiamo i tempi abbastanza contingentati e io sono qui con il cronometro. Assolutamente. La necessità di... ci saranno tante rinnovabili in rete, si sta andando verso la generazione distribuita. Pensate appunto che alla fine del 2023 in Italia ci sono circa 1,5 milioni di generatori connessi in rete e ovviamente agli inizi degli anni 2000 ce n'erano 100, ecco, quindi chiaramente il mondo è cambiato e quindi sull'onda di questo cambiamento anche la parte diciamo di ottimizzazione, di gestione armonica di queste fonti che non sono programmabili ritenevamo fosse un punto centrale e quindi siamo appunto partiti dalla tecnologia e che ha avuto anche delle fasi brevettuali eccetera per renderci poi conto, e vado subito alla seconda slide, che per fare le comunità serviva anche altro. Quindi abbiamo voluto strutturare proprio all'interno del nostro gruppo delle società specifiche. La prima in alto a destra o a sinistra, da parte vostra mi sa, si chiama Cerrengo SRL, è stata un'acquisizione che è arrivata da un gruppo di installatori. L'installatore fotovoltaico come i progettisti sono un anello fondamentale della catena del valore, quindi per noi poter entrare in contatto diretto e poter anche agire come general contractor in alcuni contesti in cui avevamo per esempio come interlocutori fondi o soggetti che gradivano un'unica interfaccia è stato un passaggio, un anello fondamentale. Ma un anello fondamentale anche poi per poter spiegare a questi soggetti e aiutarci poi a diffondere il verbo tra i colleghi della filiera che oggi è opportuno che i dimensionamenti possano cambiare, gli impianti possono essere più grandi perché se c'è un esubero può andare in comunità energetica e che serve anche installare delle elettroniche di controllo che ci aiutino ad avere una panoramica totale, una panoramica aggregata, che è la base per la creazione di tanti servizi che oggi iniziano a manifestarsi e che sono intanto l'autoconsumo collettivo. E su questo ci tengo a fare una piccola premessa. L'incentivo che c'è oggi serve a far partire queste configurazioni, ma non è assolutamente lo scopo e non deve essere lo scopo delle comunità. Le comunità potranno vivere di vita propria anche attraverso molti nuovi servizi che potranno costituire. L'Europa recentemente ha approvato il pacchetto RED 3 e la RED 3 premia la flessibilità, quindi se un gruppo è in grado flessibilmente di mutare i propri comportamenti, ecco, ne potrà beneficiare attraverso dei soldi remunerati. Per fare queste cose chiaramente servono strumenti di gestione. Il secondo veicolo, la seconda società, si chiama BCR SRL. Ecco, questa società invece si focalizza come l'interlocutore privilegiato per chi vuole sviluppare progetti di comunità energetica. Ci sono servizi a più livelli, le CER stesse hanno bisogno di servizi, quindi le stesse comunità energetiche, ma hanno bisogno di servizi anche i membri che devono avere informazioni, devono essere contrattualizzati nel momento dell'adesione, devono poter entrare e uscire se lo riterranno. E poi ci sono anche i gestori, quindi coloro che hanno bisogno a un certo punto di capire ma rispetto al mio progetto sono giusto oppure ci sono degli accorgimenti e delle correzioni da fare. Ecco, in questo caso quindi BCR agisce in una fase consulenziale per sia aiutare chi sviluppa un progetto da zero, sia invece per gestire anche soggetti in corsa. E infine l'ultima società che è partita a settembre 2023 del gruppo si chiama Cogenera Italia, e questa società è un operatore di mercato del mercato elettrico, quindi compra l'energia dagli impianti, la ritira al posto del GSE e poi può anche fare la bolletta e quindi dare delle bollette ai membri che possano far percepire all'interno della bolletta stessa il beneficio anche di far parte a una comunità energetica. Agisce inoltre anche come investitore, quindi in contesti dove ci sono gruppi di comunità con molti consumatori ma mancano i produttori, può anche agire nell'ottica dell'investitore. Ecco, quindi adesso sì, solo per quindi lasciare spazio ai progetti che sono la cosa veramente interessante, voglio solo introdurli un attimo a grandi linee. Il primo che verrà raccontato è un progetto che è partito appunto dalla sensibilità degli albergatori di Jesolo, quindi attraverso l'associazione degli albergatori jesolana, e che poi ha visto altri partner entrare nella partita, la Federalberghi Veneto e anche il mondo di Confartigianato. Quindi da questa sensibilità territoriale rappresentativa, ecco, altro aspetto fondamentale, noi stiamo cercando di sviluppare iniziative ampie, con più soggetti e più sensibilità, perché questo aiuta, a creare degli aggregati ampi e stabili che nel tempo dureranno. Ecco. Dicevo, il primo quindi è questo progetto qui, il secondo progetto invece è un progetto che vede un player molto attivo nel mondo del biometano investire
per i propri, diciamo, soci agricoltori conferitori di materia prima, quindi il gruppo che è Femogas ritira, diciamo, scarti di allevamento per trasformarlo poi in biometano. Ecco che anche per un'attività, insomma, di sviluppo del territorio, di reinvestimento sul territorio, di fidelizzazione, ha dato in joint venture con Cogenera Italia vita a Biocer, che verrà raccontata successivamente. E infine l'ultimo progetto, ma altrettanto sicuramente importante e interessante, è quello appunto della diocesi di Treviso. La diocesi di Treviso copre un territorio di 33 cabine primarie, quindi un territorio abbastanza ampio appunto nella provincia, con diversi chiaramente anche, insomma, centri immobili, ok? E con una finalità evidentemente molto sociale anche sui temi della povertà energetica e chiaramente di temi sensibili, ecco, ha dato vita, insomma, a questa iniziativa. E insomma, quello che oggi vi racconteremo è come con diverse casistiche abbiamo provato a supportare, a stare vicino a questi soggetti. Ecco, quindi lascerei, Sergio, spazio ai progetti. Benissimo. Grazie Nassuato, grazie oltretutto per la sintesi. Ci ho messo 7 minuti, ne abbiamo risparmiati 3, ottimo. Benissimo. Abbiamo visto dall'esposizione di Stefano Nassuato che quali siano la molteplicità di soggetti che possono venire coinvolti all'interno dei processi delle comunità energetiche. Bene, a questo punto io chiamo qui al tavolo, sul palco, anzi, Nicolò Bottin, CMI Sales Manager di Regal Grid Europe, poi Marco Gottardo, direttore generale Federalberghi, Veneto, dopodiché Pierfrancesco Contarini, presidente dell'Associazione degli Isolani Albergatori, Nazareno Ortoncelli, perdonatemi, presidente Confartigianato San Donà. Allora, dovremmo esserci, aspettate che... Perfetto. Ottimo. Abbiamo quindi 3 rappresentanti del territorio e l'azienda in questione che sta organizzando questa esperienza. Perché ci tengo a ribadirlo, siamo in un segmento in settore, anzi, con delle dinamiche assolutamente nuove per quanto riguarda il nostro Paese. Perché prima che ci fossero la direttiva che imponeva, anzi, allo Stato italiano di fare una legislazione per sviluppare le comunità energetiche, in Italia, a parte rari casi che erano sopravvissuti alla nazionalizzazione dell'energia elettrica negli anni 60, le comunità energetiche non esistevano, ma erano vietate. Per cui da adesso fino ai prossimi anni sperimentiamo oltretutto un livello di sperimentazione che è anche particolare sotto il profilo delle energie rinnovabili, perché noi negli anni passati abbiamo sviluppato contingenti anche importanti, anche se a fasi alterne, sulle rinnovabili. Abbiamo eolico, abbiamo fotovoltaico per svariate decine di gigawatt, abbiamo l'idroelettrico storico, però ci troviamo a confrontarci anche con un livello che è un livello aggiuntivo, che è il livello sociale, che è indispensabile per far progredire la transizione energetica, perché se noi non badiamo in maniera attenta al livello sociale potremmo produrre dei fenomeni di rigetto sociale rispetto alla transizione energetica. Aggiungo il fatto che le comunità energetiche possono essere di grande ausilio alle imprese e possono essere di grande ausilio anche ai cittadini e specialmente ai cittadini che soffrono della povertà energetica. Non se ne parla in Italia di povertà energetica, ma guardate che negli ultimi 4-5 anni il fenomeno è praticamente raddoppiato. Siamo passati da 2 milioni di cittadini che subiscono l'effetto della povertà energetica a 4 milioni abbondanti. Benissimo, allora passo la parola a Nicolò Bottin che ci illustra
il quadro generale di questa iniziativa. Prego. Allora, buongiorno a tutti, grazie Sergio. Sono qui per fare un rapido excursus e per introdurre gli ospiti, che ringrazio per essere venuti. E quindi cerco di introdurre, diciamo, la situazione e spiegarvi come siamo giunti a conoscenza dei presenti ospiti. Allora, faccio una premessa. Regal Grid è un partner tecnologico, innovation, del gruppo Intesa San Paolo, con il quale abbiamo sviluppato diciamo, la messa a terra delle comunità energetiche grazie alla tecnologia da noi brevettata e da noi sviluppata per la gestione e il monitoraggio delle comunità energetiche. Intesa San Paolo ci ha introdotto in primis Federalberghi, qui rappresentata dall'ingegner Gottardo, che ringrazio, e con loro abbiamo subito iniziato ad analizzare la questione legata ovviamente alle necessità associative. Rappresentando loro, quindi gli albergatori, abbiamo iniziato a capire quali erano diciamo, le necessità energetiche per la messa a terra sia delle comunità, per anche la messa a terra degli impianti, fondamentali poi per costituire le comunità, ma per anche andare incontro alle esigenze delle singole strutture e quindi dei singoli albergatori in questo caso. Abbiamo quindi iniziato a sviluppare assieme dei modelli, grazie anche al supporto di Intesa San Paolo, sia dal punto di vista economico, quindi per andare incontro alle esigenze dei singoli albergatori, e poi ovviamente per sviluppare e riuscire a creare delle comunità energetiche sulle cabine primarie da loro diciamo, interessate, con l'idea poi di riuscire a creare delle comunità che fossero sostenibili, okay? Dal punto di vista ovviamente energetico e dal punto di vista lato investitore anche da quello economico. Federalberghi ci ha poi introdotto le territoriali, nella fattispecie qui abbiamo l'associazione Iesolana Albergatori rappresentata dal presidente che ringrazio, e con loro poi abbiamo iniziato a sviluppare sotto la cabina primaria di Jesolo l'idea di costituire una grande comunità energetica che permettesse anche in questo caso ovviamente di andare incontro alle necessità degli albergatori, che sono necessità energetiche un po' diciamo fuori da quella che è la situazione standard, perché hanno ovviamente dei consumi sviluppati in un periodo dell'anno abbastanza concentrato, che è quello ovviamente estivo, e ovviamente avevano necessità in ogni caso di riuscire a trovare dei consumatori che permettessero la generazione o comunque il consumo dell'energia prodotta anche nel periodo in cui le strutture erano diciamo non operative. Ovviamente questo è stato un banco di prova molto interessante, perché ovviamente abbiamo dovuto ragionare su quelli che fossero i consumatori da inserire all'interno delle comunità, e soprattutto per un altro motivo, perché la struttura alberghiera, diciamo, per una conformazione immobiliare che è abbastanza particolare, non permette la posa di un numero cospicuo di moduli fotovoltaici, quindi la generazione di energia molto elevata, o che almeno permettesse di essere autoconsumati in maniera diciamo, importante dalla struttura, perché ovviamente i consumi sono molto elevati, e quindi abbiamo dovuto mettere a terra e studiare dei modelli specifici un po' più avanzati, diciamo così. AIA ci ha poi introdotto a Confartigianato San Donà, anche in questo caso abbiamo il presidente, e con Confartigianato San Donà abbiamo sviluppato invece un'altra tipologia di modello. Ovviamente in questo caso qua il nostro interlocutore non erano più le strutture alberghiere, ma diventavano la piccola e media imprenditoria locale e gli artigiani. Con loro quindi abbiamo sviluppato un'altra tipologia di modello diciamo confacente all'associazione, in questo caso quindi a questa tipologia di strutture, questa tipologia di imprenditoria. La comunità in questo caso è una comunità che si amplia su più comuni e su più cabine, che copre diciamo, una vasta zona del Veneto orientale. Con loro, fra l'altro, c'era una situazione innovativa rispetto a quella degli alberghi, diciamo comunque molto importante, molto pregnante, che era l'aspetto di riuscire a coinvolgere dei comuni che avevano un numero di abitanti inferiore alle 5.000 unità, e questo ovviamente ci ha portato a sviluppare una nuova configurazione di comunità energetica, perché da un lato viene data la possibilità, lato investitore, di poter ottenere un beneficio a fondo perduto del 40% grazie al PNRR, però di controaltare c'era un decurtamento di quelle che erano le quote di incentivazioni generate dall'energia autoconsumata in comunità energetica. Ovviamente, siccome questa situazione, questa configurazione poteva inficiare sul beneficio lato consumatore, abbiamo anche in questo caso dovuto studiare delle nuove configurazioni e di nuovi sistemi di ripartizione. Ovviamente diciamo che adesso loro spiegheranno meglio di me come sono diciamo, giunti
alla decisione di coinvolgerci per questi bellissimi progetti e cosa magari sono riusciti a studiare magari nell'iter di questa costituzione di queste comunità e cosa pensano che sia un po' il futuro delle comunità energetiche, sia nello specifico ma magari anche in un quadro un po' più ampio. Okay? Quindi lascio la parola direttamente a loro e dopo eventualmente ci Perfetto. per una conclusione. Ok, grazie mille. Quindi il primo intervento successivo è quello di Marco Gottardo, direttore generale Federalberghi Veneto, al quale domando, mi ha stupito un po' quando mi è arrivato questo programma, perché noi è un periodo che con la nostra rivista vediamo, mangiamo pane e comunità energetiche abbastanza spesso, però l'interesse da parte degli albergatori devo dire che mi ha un po' stupito, d'accordo, e in senso positivo naturalmente, perché dico, ci stanno anche loro, la varietà della platea è veramente grande. Suppongo che anche chi ci sta seguendo in sala e chi ci sta seguendo in streaming non abbia ben chiaro come mai gli albergatori sono interessati alle comunità energetiche. Ce lo spiega per cortesia? Ma certo, volentieri. In maniera sintetica perché abbiamo i tempi stretti. Strettissimi, sarò velocissimo. E intanto buongiorno a tutti e grazie per l'invito. Già l'anno scorso avevo avuto il piacere di presenziare a questo forum e in questi 12 mesi, assieme ai partner del nostro progetto Regal Grid in primis e poi Intesa San Paolo, abbiamo lavorato per arrivare ad una definizione progettuale, ad un accordo che abbiamo sottoscritto pochi giorni fa e che da fondamentalmente oggi in avanti, perché possiamo dire che oggi è la presentazione ufficiale, uscirà anche un comunicato stampa, da oggi in avanti darà la possibilità alle 16 destinazioni turistiche della nostra regione, tra cui in primis Jesolo, sono sempre bravissimi e pionieristici quando si parla di innovazione, chiaramente inizieranno questo percorso. Beh, la risposta alla sua domanda, diciamo, è abbastanza automatica, almeno per me. Viviamo in una regione in cui il turismo fondamentalmente è il primo asset di sviluppo. Sappiamo che nella nostra regione abbiamo circa 5 milioni di abitanti che però vengono fortemente incrementati dai flussi turistici. Nel 2023 ci siamo riconfermati la prima regione italiana per presenza ed arrivi turistici e probabilmente anche la prima europea, dico probabilmente perché in Francia e in Spagna hanno delle modalità per segnare e registrare gli ospiti leggermente diverse rispetto alle nostre. Abbiamo registrato di fatto più o meno lo stesso dato del 2019, leggermente superiore, 72 milioni di presenze, che chiaramente, mi ripeto, se lo correliamo ai 5 milioni di abitanti della nostra regione, capiamo che il turismo contribuisce all'antropizzazione delle nostre città, delle nostre destinazioni in modo molto molto forte. Contribuisce attraverso un numero importante di alberghi, circa 3.000 strutture, che chiaramente sono dei grossi utilizzatori di energia elettrica, tant'è che già nel 2001, quando c'era stata la prima liberalizzazione del mercato dell'energia elettrica, erano stati costituiti 2 consorzi proprio per consentire a questi, diciamo, utilizzatori, chiamiamoli così, di accedere ai benefici finanziari e fiscali del mercato libero. L'altro aspetto chiaramente che fondamentalmente ci ha, qua c'è un po' la presentazione, diciamo, della nostra federazione regionale che ha 16 associazioni territoriali che fondamentalmente corrispondono con le destinazioni turistiche, quindi Venezia, Cortina, Verona, Vicenza, Padova, Abano e quant'altro. E quindi, diciamo, l'unico commento che mi viene da fare a questa slide è che chiaramente un obiettivo per un'associazione di categoria è quella di creare opportunità per le imprese associate, quindi proprio come veniva detto nell'intervento che mi ha preceduto, il nostro obiettivo come associazione regionale appunto è stato quello di creare opportunità per le 16 associazioni territoriali. Io credo che non esista sviluppo senza innovazione tecnologica e senza ricerca e sviluppo, non lo dico solamente da ingegnere ma lo dico anche da, diciamo così, direttore di un'associazione
di albergatori, da un'associazione turistica, e quindi credo che da qui in avanti, grazie a questo accordo, ci saranno grosse opportunità per quanto riguarda non solamente i benefici di tipo fiscale ed economico, ma anche per quanto riguarda la potenziale capacità in prospettiva che le imprese avranno di far rete, chiaramente, e in qualche modo anche di salvaguardare l'ambiente, che io credo ad oggi sia uno dei valori principali per cui il turismo in questo momento e gli albergatori stanno pensando alle comunità energetiche. Devo dire che è già qualche tempo che diciamo, facciamo delle riflessioni per quanto riguarda il tema energetico. Avere 72 milioni all'anno di turisti evidentemente vuol dire non poter non fare delle riflessioni sul consumo energetico che questi turisti fanno. Purtroppo però il quadro normativo italiano, anche rispetto diciamo, a discipline e norme che hanno riguardato la comunità europea, è arrivato molto in ritardo. Fortunatamente è arrivato però purtroppo in ritardo, soprattutto rispetto al 2022, che per noi è stato l'anno horribilis per quanto riguarda la bolletta energetica. La maggior parte delle strutture hanno registrato conti e costi per quanto riguarda l'energia elettrica superiori anche di 2 o 3 volte rispetto all'anno precedente, e quindi chiaramente questo è stato l'enzima definitivo, assieme a quello della salvaguardia ambientale, per poter finalmente dire: effettivamente adesso abbiamo la necessità di sinergizzarci, di metterci assieme, di creare le comunità energetiche e di individuare delle opportunità di sviluppo in questo settore che per noi è fondamentale. Prima ci ha aiutato il PNRR, ora ci stanno aiutando le politiche di coesione della Comunità Europea. Proprio oggi scadono i termini per la presentazione dei progetti sul bando regionale 138, che riguarda proprio gli aspetti legati anche all'efficientamento energetico, e spero saranno molte le imprese che inizieranno già a presentare delle progettualità per quanto riguarda i pannelli fotovoltaici e le comunità energetiche. La Regione ha stanziato in particolare 15 milioni di euro per lo sviluppo di questo tipo di opportunità per le imprese turistiche ed alberghiere, e se non basteranno queste risorse, chiaramente abbiamo un partner finanziario che è la principale banca italiana, il principale istituto di credito italiano, che è Banca Intesa, con la quale già da tempo facciamo ragionamenti per quanto riguarda lo sviluppo delle imprese turistiche. Il nostro ruolo fondamentalmente è quello di dare informazione agli imprenditori e alle destinazioni turistiche, perché chiaramente sono opportunità che devono essere spiegate. Grazie anche a Regal Grid, ora da oggi in avanti andremo nei territori, cercheremo di spiegare agli imprenditori come si costituiscono queste comunità energetiche e quali sono anche le opportunità di finanziamento, perché chiaramente siamo in una regione ma anche in una nazione che è costellata, diciamo così, e contrassegnata da una serie di piccole e medie imprese che chiaramente da sole non avrebbero la possibilità di accedere ad un certo livello di finanziamenti oppure ad un certo livello di opportunità di tipo finanziario. Io direi che fondamentalmente ho concluso con il mio intervento e lascio la parola al Presidente Contarini, che diciamo molto bravo, ha già preso la palla al balzo, e su Jesolo, che peraltro, se posso dare io questa notizia, Presidente, nel 2023 la costa veneta, le spiagge venete hanno superato per la prima volta in termini di presenze la costa romagnola, e quindi chiaramente, volendo restare leader, non possiamo restare leader solamente nell'offerta turistica, ma dobbiamo pensare anche alle progettualità e all'innovazione tecnologica. Allora, grazie mille, grazie, mi ha sostituito nel passaggio di testimone, la ringrazio comunque. Una sola questione che a questo punto chiedo anche al dottor Contarini. Il dottor Cottardo ha specificato il 2022 come l'annus horribilis rispetto alle questioni energetiche. A lei chiedo, che ancora di più nello specifico, perché rappresenta una realtà concreta come quella di Jesolo, se voi come imprenditori
passato lo shock energetico, allentate un po' la presa su queste questioni, oppure vi date una visione sul lungo periodo per evitare che ci sia, se qualche cosa va storto nel Golfo di Suez o cose di questo genere, un'ennesima impennata dei prezzi. Ecco, per cui se ci descrive come volete muovervi in una realtà specifica e territoriale come quella di Jesolo, perché ricordo a chi ci sta ascoltando che guardate che ogni attività sulle rinnovabili va ritagliata in maniera sartoriale sul territorio. Le comunità energetiche vanno ritagliate 2 volte, perché in maniera sartoriale sul territorio in base alle esigenze energetiche e in maniera sartoriale anche sul tessuto sociale, per cui abbiamo una doppia sartorialità sulla quale noi italiani siamo abbastanza bravini, devo dire. Prego. Sì, buongiorno a tutti, vi ringrazio dell'invito. Beh, diciamo che a Jesolo piace sperimentare, quindi nel momento in cui abbiamo visto l'impennata dei costi energetici ci siamo subito domandati ma com'è che possiamo in qualche modo limitare i danni? Siamo degli imprenditori e come tali cerchiamo di guardare costi e ricavi sempre con particolare attenzione. Possiamo dire che la fortuna di avere un stretto legame con l'amministrazione comunale ci ha permesso anche tutta una serie di progettualità che negli anni abbiamo sviluppato e che hanno sempre dimostrato l'attenzione verso quello che è il mondo della sostenibilità. Noi siamo partiti con Jesolo, con Albergo per l'Ambiente, Jesolo per l'Ambiente, Progetto Sostenibilità 2030 e poi ci siamo domandati, adesso cosa ci inventiamo di nuovo? Dovevamo trovare qualcosa che ci stimolasse in maniera particolare. Abbiamo iniziato a sentir parlare di comunità energetiche, era circa 2 anni fa e mi ricordo che con il direttore, con il consiglio tutto, abbiamo mosso i primi passi, ma era un campo non dico minato, ma di una tale melmosità che allora cabine primarie, non cabine primarie, ma collegamenti, ma GSE, ma ritardi burocratici e quindi lentamente abbiamo quasi abbandonato questo interesse per le comunità energetiche. Poi, grazie a Federalberghi regionale, abbiamo avuto un incontro anche un po' strano, devo ammettere, perché eravamo pochi e abbiamo conosciuto una realtà, devo ammettere, qui c'è la dottoressa Baccini, che c'è un po', abbiamo trovato il partner ideale. Abbiamo trovato il partner ideale perché da bravi imprenditori a noi piace essere pratici, cioè cosa dobbiamo fare, ditecelo, ma chi lo fa? Noi non siamo capaci a fare questo. E quindi tutti questi collegamenti, consumatori, non consumatori, produttori, consumer, chi dà e chi riceve, ma come dividiamo, ma come si fa? Come si fa? Perché sembra così facile, perché fare uno statuto, insomma lo abbiamo stilato, si decide chi entra, chi fa il socio fondatore, chi fa il socio normale, però a noi interessava andare sul concreto. Guardi, la interrompo un attimo, è una domanda costante. Io personalmente che vivo a Roma, sono giustamente subissato da persone le più diverse, dagli imprenditori edili a chi ha imprese d'artigianato, cose del genere. Dice, ci interessa la cosa, come si fa e soprattutto come la gestisco, perché io faccio un altro mestiere. Esatto. Questo è un punto fondamentale che lei ha toccato, prego. E noi abbiamo trovato il partner che ci ha dato queste risposte, infatti abbiamo subito colto, siamo stati, diciamo la prima, perché possiamo ammettere di essere stati la prima, ci siamo subito domandati, ma un momento, che tetti abbiamo? E allora abbiamo iniziato a guardarci attorno e dire, tu ci dai il tetto, tu non ci dai il tetto. Al comune abbiamo chiesto, ma il tetto della polizia ce lo puoi dare, il tetto del Palazzo del Turismo ce lo puoi dare. Raccolto il tutto, abbiamo pensato anche alle altre associazioni, perché il fare comunità in una località come la nostra è fondamentale, non si può andare avanti da soli. E quindi gli amici della Confartigianato subito hanno detto, ma noi abbiamo un tetto che potremmo utilizzare. Confcommercio ha detto, noi abbiamo una cosa piccolina, vi va bene lo stesso. Poi parlando fra gli albergatori, consapevoli che noi abbiamo una realtà stagionale e quindi i nostri consumi sono fondamentalmente estivi.
Però è pur vero che poi d'estate e d'inverno abbiamo anche la possibilità di dire, beh, la doniamo, perché ricordiamoci che sostenibilità significa anche sostenibilità sociale. Lei prima l'ha ricordato, ci sono anche nella nostra località parecchie realtà che necessiterebbero di energia gratuita, quindi anche questo, anche con l'amministrazione comunale abbiamo detto, beh, ci sono le scuole d'inverno, possiamo benissimo aiutare anche loro, quindi creando tutta questa circolarità e abbiamo detto va bene, la costituiamo e quindi siamo pronti, lo statuto c'è, manca il tassello di cui sono stato riguardito perché non ho fatto un passaggio assembleare, quindi mi serve il passaggio assembleare, ma siamo pronti per far partire la cosa fra 15 giorni con Comunità Energetica Jesolo 0804, che non è un numero cabalistico ma è la nostra semplice cabina primaria dell'area, e quindi ci auguriamo che questo dia la possibilità veramente di creare quella circolarità che siamo convinti possa essere il futuro. Aggiungerei che noi imprenditori siamo molto pratici, è vero, avremo una riduzione di quello che sarà la bolletta elettrica perché giungeranno i contributi e quant'altro, però una località come Jesolo, che quest'anno ha lanciato anche un bellissimo progetto difficile da attuare perché abbiamo intenzione di compensare l'anidride carbonica consumata dalle macchine che giungono nel nostro territorio. Quindi a noi interessano anche i carbon credit e sappiamo che si dovrebbe giungere anche alla produzione di carbon credit che ci permettono di fare questa compensazione. Quindi noi abbiamo un progetto anche successivo a quello che può essere la riduzione e tutti gli incentivi che giungeranno grazie alla comunità energetica. Grazie. Aggiungo a completare il suo intervento che poiché la produzione energetica in comunità viene certificata con degli strumenti tecnologici abbastanza inossidabili, potreste fare anche, farete sicuramente, immagino, azioni di marketing mirato, perché voglio dire, il turismo di fascia alta, e qui siete vicino al turismo di fascia alta tedesco, inizi a fare turismo con l'auto elettrica, è attento alla sostenibilità, al risparmio energetico, alle emissioni e a quant'altro, per cui può diventare anche una leva per quanto vi riguarda. Sì, questo è fondamentale, proprio qui nasce questo progetto. Le dico che noi abbiamo la fortuna di avere a Jesolo il primo campeggio d'Europa, quindi il vincitore del premio primo campeggio d'Europa. È stato il primo campeggio che ha dato subito il là a questo progetto di compensazione dell'anidride carbonica delle macchine che giungono nella località. Richiesta fatta all'ADAC, quindi tutto mercato tedesco, austriaco, Nord Europa, richiesta che è stata vista con particolare interesse. L'ADAC ha detto immediatamente sì, fatelo perché sarete sicuramente pionieri su questo tema. Quindi il mercato tedesco e austriaco guarda con attenzione proprio micidiale quello che è tutto il concetto di sostenibilità ambientale e sta entrando anche economica e sociale con particolare puntualità. Perfetto. Per concludere, in 30 secondi perché i tempi sono strettissimi, i vostri vicini di casa sono i cittadini di Jesolo. Come stanno reagendo a questa iniziativa? Stanno reagendo bene, ricordiamoci che è difficile gestire una località come Jesolo che passa da 27.000 abitanti durante il periodo invernale a 100.000 abitanti nel periodo estivo, però sicurezza, energia, sostenibilità, problematiche di nettezza urbana vengono viste in maniera interessanti nel periodo estivo perché funzionano. Nonostante questa massa importante di flussi turistici, il residente, se per quanto qualche volta poi borbotta perché le strade sono completamente intasate o quant'altro, però ho visto venendo qui a Padova che anche oggi le strade erano intasate. Quindi dobbiamo renderci conto che il residente ha dei vantaggi da quello che è il flusso turistico, li deve vivere come tali. Benissimo, la ringrazio. Poi alla fine dell'incontro mi dà l'indirizzo del campeggio che non conoscevo perché ci
farò un salto col mio camper quando avrò messo il pannello fotovoltaico, perché come classico calzolaio va in giro con le scarpe rotte, io dirigo qua energia e vado in giro su un camper dove non ho il sistema fotovoltaico. Attenzione che non è così facile entrare, perché ha un tasso di occupazione del 92% annuo. Va bene, proverò a prenotare in tempo. Deve avere lo sponsor giusto. D'accordo, va bene, la ringrazio. Allora, andiamo avanti. A questo punto passo la parola a Nazareno Ortoncelli, sì, l'ho letto giusto, Presidente Confartigianato San Donà. Abbiamo visto qual è la panoramica, diciamo, di queste CER che stanno nascendo. Che cosa vi aspettate come tessuto artigianale e delle PMI dalle CER? Rapidamente, perché siamo di corsa e tra un po' inizieranno a farmi segni dalla regia per la questione dei tempi. Prego. Niente, buongiorno a tutti. E cosa ci aspettiamo? Quello è il territorio su quella slide del mandamento di San Donà di Piave, di Confartigianato, che assieme a Confcommercio hanno costituito la prima CER e che si chiama ArtConf CER, che sarebbe per Confartigianato e Confcommercio e artigiani. Parli un po' più alto che potrebbe... Abbiamo anche lo streaming e se non arriva il sonoro bene in streaming non si sente. Noi cosa ci aspettiamo? Noi abbiamo tanti capannoni dove possiamo installare da anni e comunque non ci sono mai stati dei grandi incentivi per aiutarci a fare questo tipo di business e comunque aiutarci anche a risparmiare, anche se gli artigiani sono veramente rispardiosi, cercano sempre di inquinare meno risparmiando comunque sull'energia, quindi siamo una categoria virtuosa sul risparmio energetico, però con questo vogliamo far parte di questo sistema, specialmente per il sociale. La CER non serve per il business, specialmente delle associazioni, ma è un business che deve servire tutta la collettività e quindi sul sociale in particolar modo. Noi siamo proposti veramente ad aiutare le famiglie o comunque chi ha delle difficoltà a pagare l'energia. Come diceva lei prima, ci sono delle famiglie che effettivamente hanno delle difficoltà. Quindi noi siamo proposti a questo tipo di attività, poi tenendo conto che nel nostro mandamento ci sono 2 comuni che sono sotto i 5.000 abitanti dove possiamo avere comunque un contributo del 40% a fondo perduto per l'installazione dei pannelli, diventa anche una questione anche economica sotto questo aspetto per quegli artigiani e le famiglie che vogliono comunque far parte della CER. È una bella scatola dove si può veramente lavorarci, difficile da costruire anche come statuto, di cercare di mettere d'accordo tutti. Ringrazio il Presidente Contarin che ci ha presentato l'Area Green, dove siamo riusciti a fare qualcosa che aver fiducia, perché non è facile, come diceva lei a Roma, capire come si fa, ci vuole i tecnici bravi dove ti puoi fidare, perché altrimenti ci parole, ma poi alla fine non arrivi al concreto. Noi abbiamo messo la prima pietra, adesso stiamo partendo con il fotovoltaico e quindi fra breve, molto breve, inizieremo comunque a fare quello che fa una comunità energetica, servire il nostro territorio. Ecco, ma nel concreto che opportunità vi aspettate per proprio uno sviluppo di risparmio energetico, sviluppi di fatturato nel concreto, in sintesi? Noi comunque in ogni caso mettendo i pannelli fotovoltaici e comunque facendo parte di una comunità energetica abbiamo un abbattimento di costi e comunque cerchiamo la via possibile per diventare autosufficienti. L'autosufficienza ce lo insegna quello che è successo sull'aumento dei costi dell'energia che hanno sballato completamente i bilanci di tutti i nostri artigiani, li hanno buttati proprio per aria completamente, dai panificatori alle stesse associazioni di categoria che si sono ritrovati un bilancio dall'oggi al domani che i preventivi erano saltati, quindi cercando di diventare autosufficienti abbiamo comunque un vantaggio per tutta la comunità, questo ci aspettiamo. Vedo che sono veloce. Perfetto, grazie mille. Allora siamo al termine di questa prima sessione, ripasso un attimo la parola a Niccolò Bottin, il supporto e il ruolo di Regal Grid in questa esperienza che ci è stata appena illustrata.
Allora, intanto ringrazio per le testimonianze e per le belle parole che insomma, ci avete rivolto. Allora, ovviamente questo è il punto di inizio. Fortunatamente siamo riusciti a costituire, stiamo costituendo le comunità, siamo riusciti a trovare i modelli attraverso i quali insomma, proporre sulla carta, almeno in fase iniziale, diciamo, queste nuove comunità, ma adesso inizia la fase più importante, che è quella di riuscire a gestire queste comunità e riuscire a massimizzare la resa dal punto di vista energetico, dal punto di vista economico, dal punto di vista della sostenibilità. Ovviamente per noi di Regal Grid è fondamentale l'utilizzo della nostra tecnologia, perché l'obiettivo che ci siamo posti è quello di raggiungere almeno l'80% dell'autoconsumo, se non arrivare anche al 90% dell'autoconsumo generato dalle emissioni in rete e in comunità energetica. E questo diventa fondamentale perché ovviamente dobbiamo andare incontro a delle esigenze che sono quelle degli imprenditori o comunque dei produttori che quindi hanno fatto degli investimenti dal punto di vista economico, ma andare incontro anche a quelle che sono, diciamo, le esigenze e le aspettative di quelli che sono anche i consumatori che sono stati coinvolti. Quindi ovviamente sia per una questione di finalità sociale, ma anche per una questione di finalità ambientale, energetica e economica, è fondamentale riuscire a massimizzare e a gestire al meglio tutta l'energia che viene immessa all'interno della rete. Ovviamente questo è il nostro focus, è il nostro obiettivo, è il motivo per cui siamo qua oggi come Regal Grid. Ovviamente loro adesso verranno utilizzate un po' come banco di prova queste prime comunità e quindi sulla base di quelli che saranno i risultati che riusciremo ad ottenere con queste comunità poi dovremo replicare questi progetti sia con le stesse o simili associazioni sul territorio, ma anche con altri interlocutori che possono essere anche pubblica amministrazione, istituzioni, enti e chi per esso. Ovviamente sono dei bellissimi banchi di prova perché, come dicevo prima e come hanno testimoniato loro, ciascuno rappresenta delle necessità energetiche completamente diverse, ciascuno rappresenta delle situazioni sia dal punto di vista immobiliare sia dal punto di vista tecnico molto diverse, ma proprio il vantaggio di riuscire a lavorare quindi con questi interlocutori così diciamo diversi e disparati ci permette magari anche a noi proprio come Regal Grid di riuscire a continuare a innovarci, riuscire a capire quali possono essere gli strumenti futuri da attuare per le comunità energetiche. Quindi vi ringrazio per la disponibilità a tutti e lascio la parola ai prossimi. Perfetto, grazie mille. Chiudiamo questa prima sessione di tavola rotonda e a questo punto chiamo qui sul palco Vincenzo Scotti, Chief Executive Officer di Cogenera Italia, Fabrizio Stella, Presidente di Biocer. Bene, perfetto. Grazie. Due parole prima di iniziare quest'altra sessione. Guardate, una questione sulla quale io sono estremamente preoccupato è che qualche soggetto, l'1% dei soggetti che promuove comunità energetiche faccia delle, tra virgolette, cavolate, mandando a quel paese, perdonatemi l'espressione, la fiducia nella quale i cittadini hanno riposto oggi. Gli operatori che fanno questo lavoro, gli operatori delle rinnovabili, le associazioni territoriali, le associazioni delle rinnovabili devono stare estremamente attente affinché non ci siano 1, 2 o 3 casi su 1500 nei prossimi 2 anni che vadano in fallimento, perché guardate, con l'aria che tira sulla questione della transizione energetica e sulle rinnovabili c'è questo rischio. Vi faccio un rapidissimo esempio di 15 secondi. Io ieri, venendo qui, mi sono dovuto fermare 3 volte in autostrada perché una radio e 2 televisioni mi hanno chiesto testualmente la stessa domanda sull'incidente che c'è stato alla centrale idroelettrica, dicendomi: ma secondo lei l'incidente che c'è stato drammatico alla centrale idroelettrica in Emilia-Romagna inficia la fiducia verso le rinnovabili? Perché stavano girando sui social dei post dicendo che l'idroelettrico è pericoloso. D'accordo? Ecco, bisogna fare molta attenzione. Il settore delle rinnovabili oggi è sotto la lente di ingrandimento e i nemici del settore delle rinnovabili possono
prendere dei casi assolutamente isolati e strumentalizzarli, inficiando la fiducia dei cittadini, che invece è essenziale. Allora, scusatemi, ma mi sembrava fondamentale questa cosa, una cosa alla quale noi come rivista teniamo veramente, veramente molto. Allora, a Vincenzo Scotti chiedo di illustrarci l'idea di Biocer, come è nata e qual è la sinergia con il gruppo Femogas. Dovrebbe avere delle slide. Prego. Grazie, buongiorno. È nata da un'idea di fare un modello di impresa sostenibile che potesse sostanzialmente coniugare aziende che magari si occupano di attività diverse tra loro, come Cogenera Italia del gruppo Regal Grid e la stessa Femogas. Andiamo ad inquadrare prima i soggetti di cui poi vedremo la parte attuativa di questo modello di impresa che abbiamo sviluppato. Cogenera Italia, come si diceva prima, è un operatore energetico che nasce ed è nativo con un cambio di paradigma e un posizionamento importante rispetto, diciamo, a quello che è lo scenario dei player energetici, ovvero sia rende sostanzialmente quello che prima era l'obiettivo, ovvero gli impianti e l'energia, li mette al centro come il veicolo per sviluppare modelli di sostenibilità, quindi modelli partecipativi, diffusi, aperti, e che consentano veramente di sviluppare poi al loro interno quella sana consapevolezza di tutti i soggetti che vi aderiscono per poter toccare con mano i benefici che gli stessi generano. Quindi non solo un player energetico sostenibile, ma un soggetto che va sostanzialmente per sé, con altri e per altri, a finanziare anche degli sviluppi delle fonti rinnovabili, che come sappiamo hanno anche chiaramente un loro costo in termini di realizzazione, e fino a diffondere, chiaramente a promuovere questi modelli in modo che vengano toccati e percepiti realmente sui territori. Il gruppo Femogas è leader sostanzialmente nella produzione di quello che è il biometano e anche i fertilizzanti agricoli derivanti da reflui e da scarti, e che è molto attivo chiaramente nel settore agricolo, e con i quali, diciamo, a metà dello scorso anno, nel 2023, abbiamo avviato una collaborazione per accompagnare quelle aziende associate a Femogas alla partecipazione del bando Grissolare. Ovviamente un bando che dava delle ottime opportunità, ma che dal punto di vista amministrativo, tecnico e gestionale richiedeva anche delle competenze. Quindi da lì è nata questa collaborazione per portare una serie di aziende a partecipare a questo bando. Il bando abbiamo presentato complessivamente, noi come gruppo, una settantina di domande, con Femogas una quarantina, e in attesa anche degli esiti che stanno arrivando ha dato i suoi frutti che ci portano quindi a dire: bene, abbiamo fatto un passo per le aziende, andiamo oltre, facciamo un passo per i territori in cui queste aziende operano. Quindi creiamo un soggetto giuridico che appunto nasce da questa intreccio di queste filiere, e creiamo Biocer. Biocer, quindi la prima sostanzialmente comunità energetica in termini di bio, che metterà a terra e nel suo piano industriale ha inserito lo sviluppo di 5,5 megawatt dal 2024 al 2026, che partono proprio sostanzialmente da quelle aziende e da quei territori che hanno partecipato al bando. In che modo? In questo modo qui. Qua abbiamo una cabina che abbiamo imparato ormai a conoscere, quindi abbiamo visto un territorio chiaramente che può avere determinati impatti, e anche da un punto di vista agricolo è molto rilevante, e su questo territorio insistono proprio quelle aziende a cui abbiamo partecipato come bando Grissolare. Queste aziende alle quali abbiamo, diciamo, proposto e le abbiamo coinvolti nel progetto, al punto tale di dire: generiamo un modello che possa portare benefici anche sul territorio in cui l'azienda stessa opera. In questo modo, quindi, utilizzando le medesime superfici che erano e sono dell'azienda che partecipa al bando, andare ad installare capacità produttiva che possa essere funzionale ovviamente a soddisfare il fabbisogno dell'autoconsumo individuale della stessa azienda, ma altresì ad installare capacità produttiva per far sì che tutta questa in esubero, quindi dai 2,5 MW delle aziende ai oltre 3 megawatt da mettere totalmente a disposizione della comunità energetica che Biocer andrà a costituire su quel territorio. Quindi
abbiamo coniugato una serie di aspetti, agricoltura, sostenibilità, energia, varie fonti e anche l'imprenditore agricolo che ovviamente è ben partecipe e soggetto attivo a questo modello per far sì di poi generare ulteriormente dei benefici. Bene, a questo punto passo la parola a Fabrizio Stella, presidente di Biocer, al quale chiedo che tipo di investimenti svilupperete, mi perdoni, e che capacità verrà messa a disposizione delle CER agricole, e se si può dire anche quali sono i vantaggi per gli agricoltori e per il territorio, perché vediamo che si stanno svolgendo per esempio diverse iniziative verso gli agricoltori a livello energetico, come per esempio con il fenomeno più generale dell'agrivoltaico. Ecco, quali specificità avete invece come iniziative? Ecco, grazie agli organizzatori, ringrazio per l'invito, e il dottor Scotti che mi ha preceduto ha spiegato bene quella che è non solo lo spirito ma l'operatività di questa iniziativa, e devo, tra virgolette, io rappresento in Biocer, rappresento logicamente la parte di Femogas. Devo dire però, quindi non faccio uno spot a Regal Grid, però devo dire la verità che prendendo un attimo a spunto da quello che era stato detto prima circa le difficoltà che una comunità può avere quando si dice beh, facciamo la comunità energetica, sì, è bello dirlo, però giustamente un imprenditore, un direttore di un'azienda, non può trovare ostacoli e entrare in un mondo della burocrazia che ti uccide. Per cui la prima cosa la cosa più fondamentale che Femogas ha visto, e probabilmente nella reciprocità di questo rapporto, è importante dirlo, ha visto nella società con cui si è, tra virgolette, sposata, la possibilità di avere un unico interlocutore per tutto. E questo non è semplicissimo, cioè essere operativi, costruire, gestire, avere la piattaforma innovativa, trovare soluzioni, prendersi in carico tutto quello che è il mondo della burocrazia, sollevando da chi dice va bene, io ti do il tetto, però fai tu, per favore. Ecco, questa cosa qua sembra molto molto così facile, ma poi dietro c'è tutto, ecco. Quindi noi ci siamo incontrati, la slide successiva diciamo così vi rappresenta un po' per rispondere alla domanda. Che cosa abbiamo portato in dote, tra virgolette, quello che ci piacerebbe portare e per cui è nata questa società, che ascoltando quello che le tavole rotonde che ci hanno preceduto praticamente si sono svolte quasi tutte sull'agricoltura, giusto? Cioè l'agricoltura qui è fondamentale in quello che potrebbe essere le comunità energetiche o comunque l'ispirazione della comunità energetica. Qui noi che cosa abbiamo? Abbiamo i conferitori che portano, credo sia l'esempio più virtuoso di economia circolare, fondamentalmente. Perché qua, cioè, quando si parla di economia circolare, di sostenibilità, di resilienza, tutte queste parole che vengono dette tutti i giorni, okay, dopo bisogna anche toccarle le cose. Quindi l'economia circolare, sì, ma quanto grande è il cerchio? Cioè, se facciamo un cerchio piccolo... Mi scusi se la interrompo, oltre all'economia circolare c'è anche un aspetto che riguarda gli agricoltori e lo sviluppo e l'innovazione del sistema paese, perché gli agricoltori sono in prima linea a usare tecnologie avanzatissime che io quando le vedo rimango veramente stupito, e lo voglio dire sia alla platea sia a coloro che ci stanno guardando, con l'agricoltura di precisione, cioè l'agricoltura di precisione unita all'economia circolare che sta investendo tutto il settore agricolo, in realtà sta veramente rivoluzionando il settore. Prego, continui. Sì, è molto corretto quello che dice lei, va in simbiosi, vanno di pari passo. Qui nella slide si vedono praticamente le potenzialità e al momento ci sono già 40 aziende agricole, tra virgolette, che hanno aderito a questo progetto. Aziende agricole che, diciamo così, l'impianto di biometano,
che ha anche la cattura della CO2 e un impianto di liquefazione, sono già conferenti dei propri liquami e letami, ok? Per cui il pacchetto che viene portato in dote, che già è un'economia circolare, perché viene portata via la produzione di liquami e letami dalle stalle, in questo posto che è, in questo caso, è Schiavone, che è chiamato il Texas del Veneto, perché praticamente c'è un'elevatissima produzione di latte, e quindi le deiezioni, immaginatevi quante possono essere, e migliaia di ettari che abbisognano di fertilizzanti. L'impianto già di per sé stesso ritira, non deve fare nulla l'agricoltore, quindi anche qui l'agricoltore o l'allevatore deve fare l'allevatore o l'agricoltore, come l'albergatore dice io voglio fare l'albergatore, non voglio, facciamo quello che c'è da fare, però e qui viene già portata via il liquame, letame, e viene portato nell'impianto, l'impianto lo lavora, si fa il biometano, non sto qua a tediarvi tecnicamente quello che succede, però il sottoprodotto che ne deriva è già una forma di economia circolare, perché è digestato, che viene portato nei campi e serve da fertilizzante, quindi organico, quindi sostituisce il chimico, nei campi. L'ulteriore cosa, il benessere per il territorio, per l'agricoltore, è il valore aggiunto, perché c'è sempre bisogno di diminuire i costi, però per fare un litro di latte, quelli sono i costi, dove puoi tagliare, allora bisogna aumentare i guadagni. E qui c'è la possibilità, quindi il benessere sociale, quindi il benessere anche il benessere animale stesso, che la comunità dice bisogna che sia il benessere animale. I ventilatori, per esempio, che funzionano per dare aria alle mucche o agli animali, quelli hanno necessità di essere alimentati, ok? Quindi aggiungere nei tetti di queste stalle l'idea che sono già all'interno, diciamo così, di un consorzio, ok? E avere l'opportunità di un solo interlocutore che può realizzarti questo, io credo, per cui poi l'agricoltore si può fare la propria energia, quando ce l'ha in eccesso la dona o la mette in circolo, ok? Quindi comuni e, come dicevano prima, le scuole se ce n'è bisogno, anche questo aspetto sociale, tutti quelli che parlano di ESG, questi ESG, no? Che vabbè, però bisogna anche poi toccarli con mano e misurarli, è il valore aggiunto, perché si riesce ad acquisire un pezzo di indipendenza. Tutti dicono indipendenza energetica, eccetera, eccetera. Sì, ma come si fa? Bisogna prodursela. Allora non è che risolviamo la crisi energetica che ci può essere, eccetera, eccetera, ma un forte contributo a una comunità viene data diciamo così, dal tessuto sociale della comunità stessa. E cosa significa? Che comunque rimane ricca, e quando c'è una comunità ricca, i giovani o il futuro tende anche a rimanere dov'è. Questo è fondamentale, quindi l'aspetto sociale. Il business è fondamentale, ma l'aspetto sociale, etico di questa operazione, anche per l'ambiente, credo sia, diciamo così, la genesi di tutto. Qui ci sono gli investimenti che farà la società, che ha una pipeline che entro il 2026 è molto importante, e contiamo comunque, perché ci sono già di molti che hanno aderito, contiamo di portare a casa e avere la nostra pipeline, e abbiamo la fiducia di tutto, compreso di chi dà i soldi, insomma, ecco. Quindi non so se ho... Ha inquadrato perfettamente. Le chiedo una cosa, quindi voi sfruttate le superfici messe a disposizione dagli agricoltori, non il suolo, quindi non agrivoltaico sui campi, che può essere un'altra cosa, ecco, giusto? può essere, però... Cioè, possono, diciamo, incastrarsi le cose e essere parallele da questo punto di vista. Ma sicuramente. Per cui potremmo avere produzione agricola fondamentale, che è il business degli agricoltori, perché nessuno si sogna di trasformare gli agricoltori in produttori di energia tout court, suppongo. Produzione energetica
sui campi. Detto tra parentesi, l'agrivoltaico, ci sono alcuni studi che io sto studiando in questo periodo, potrebbe diventare un alleato contro i cambiamenti climatici, perché l'ombreggiatura permette di mantenere coltivazioni che sennò andrebbero cambiate, perché sta aumentando la temperatura, e in più le superfici invece vengono sfruttate in questa maniera. Sì, ha detto bene. Intanto l'importante è dire che non c'è consumo del suolo. Non c'è consumo del suolo. Quindi questo è fondamentale. Poi diciamo che i tetti che sono messi a disposizione sono sfruttati. Per quanto riguarda quello che lei ha detto, è sicuramente un'opzione, un'ipotesi. Si dovrà comunque andare verso questa ipotesi, ma la cosa importante dell'agrifotovoltaico è, seppur essendo costoso e necessita di tracker, come lei saprà, insomma, meglio di me, eccetera, eccetera, c'è la possibilità, cioè perché è interessante? È interessante anche per il benessere animale, perché se sotto questi piloni di 3-4 metri, giusto, perché si parla di questo, che poi gireranno in base al sole, non si può solo coltivare, per cui usiamo gli ettari per coltivare e per avere l'agrifotovoltaico, ma sotto quei piloni, l'ombreggiatura di cui lei parlava, sotto quei piloni, gli animali possono pascolare. Si può anche pascolare. Si possono anche pascolare e possono anche pascolare all'ombra. Quindi c'è veramente, sì, ci sarebbe l'essenza. Ecco, noi siamo pronti a queste sfide e sicuramente con questa joint venture, e grazie anche, diciamo così, veramente alla possibilità della piattaforma di Regal Grid e quello che loro sanno, io sono convinto che faremo grandi cose, insomma, le stiamo già facendo. Perfetto. E mucche, pecore e bufale stanno meglio perché pascolano all'ombra, sotto il solleone l'aumento di temperature. Perfetto, d'accordo. Cioè, voglio dire, gli animali comunque in montagna, certo. O al pascolo, assolutamente. Pascolano che non ci sono ombrelloni, giusto? Certo. Non sono a Jesolo perché un po'. Va bene, allora andiamo rapidi perché abbiamo ancora un'esperienza da analizzare. Brevemente, Scotti, Ecogenera Italia, quali sono i modelli di servizi energetici? Ma uno lo vediamo rappresentato qui, quindi la possibilità di far sì che tutti quei portatori di interesse o apportatori di valore all'interno di uno schema come questo, come che si diceva che va a ripartire una superficie e in parte soddisfa degli autoconsumi individuali, in parte invece investiamo noi, in questo caso con il veicolo BioCer, per produrre sostanzialmente quell'energia da portare in diffusione poi sul territorio. Per quanto riguarda diciamo quella che è la valorizzazione dei modelli energetici, ci piace vederci un po' all'interno di quella che è la filiera integrata di tutto il gruppo Regal Grid, con una serie di aspetti che possono essere chiaramente modulari tra loro, ma non necessariamente poi sono l'uno concatenato all'altro, ma possono plasmarsi anche a tutte quelle sinergie, quelle collaborazioni, quindi dagli investimenti, come abbiamo visto, che sono diretti o indiretti o in copartecipazione, fino alla gestione del vettore energetico, che inevitabilmente da un punto di vista digitale diventa anche un aspetto fondamentale per concretizzare i flussi e i benefici di queste comunità, perché deve essere istantaneo, deve essere matchato, deve essere ottimizzato nella sua più aleatorietà, non solo da un punto di vista economico, ma anche da un punto di vista di volatilità dell'energia, e quindi deve essere gestita al meglio, per arrivare poi in una filiera che chiaramente va integrata con tutti i temi della sostenibilità. Quando parliamo di sostenibilità parliamo sicuramente di un impatto delle 3 dimensioni dell'ESG, ma parliamo anche di generazione di carbon credit, come si era detto prima, per arrivare ad una digitalizzazione anche degli impianti, perché non necessariamente gli impianti possono autoprodurre il luogo, ma possono essere messi a disposizione anche per un loro utilizzo in forma virtuale e a distanza. Quindi con la tecnologia e con la piattaforma installata sui nostri asset possiamo anche realizzare questo tipo di attività. Perfetto, grazie mille, grazie Scotti, grazie Stella. Adesso invito gli ultimi 2 ospiti per la terza parte della tavola rotonda, Manuel Marangon, Sales Manager di Regal Grid Europe,
e Antonio Battilana, segretario della Fondazione Diocesi Treviso Energy. Quindi ora parliamo di CER e diocesi e parrocchie. Sicuramente è un'iniziativa che prende spunto un po' alla lontana, prende spunto da un documento che io giudico rivoluzionario, che è la Laudato Si, che noi anticipammo sulla nostra rivista perché riuscimmo ad averne una bozza qualche mese prima e che io quando lessi giudicai una vera svolta sul fronte dell'ecologia, perché un assist così importante come quello del Santo Padre per la transizione ecologica e la lotta ai cambiamenti climatici è stato veramente una cosa importante, perché è un messaggio che è arrivato a tutti i cattolici e anche ai cristiani del mondo, d'accordo? Quindi a oltre 1 miliardo di persone. E qui invece vediamo, diciamo, che cosa ha prodotto dal punto di vista delle comunità energetiche, perché l'interesse da parte delle diocesi italiane per questo fenomeno è sicuramente grande, non deriva solo esclusivamente, a mio giudizio, dal Laudato Si, ma deriva anche dal fatto che sono realtà comunque, anche se poco note al grande pubblico, radicate sul territorio e che hanno un grosso seguito dal punto di vista sociale. Benissimo, allora Marangon, come è nato il progetto e che caratteristiche ha quello delle diocesi di Treviso dal vostro punto di vista? Prego. Buongiorno a tutti. Sicuramente, come ha detto anche lei, il progetto nasce su un impulso che arriva anche dalla Chiesa, soprattutto per quanto riguarda appunto il documento Laudato Si, dove già il Papa nel 2015 parlava di modelli di condivisione energetica come anche strumento non solo per avvicinare le persone alla transizione ecologica, ma anche come strumento per creare comunità, per fare socialità. E diciamo che il progetto della diocesi di Treviso, diciamo, è un po' come un punto di arrivo rispetto a questo percorso di rinnovata sensibilità anche da parte della Chiesa ai temi ambientali e del bene comune. E appunto attraverso questo progetto la Fondazione Diocesi di Treviso ha portato a compimento non solo la sottoscrizione di uno statuto e quindi la costituzione di una vera e propria comunità energetica, ma come si diceva prima ha avuto anche la visione di non fermarsi alla creazione di un documento vuoto e sterile, ma mettere a terra un progetto che possa effettivamente andare a coinvolgere tutto il territorio della diocesi, un territorio che vede diciamo, partecipare 263 parrocchie diciamo, per una dimensione di circa una trentina di cabine primarie, quindi con la potenzialità di andare a coinvolgere decine di migliaia di soggetti. E da qui nasce un po' anche la collaborazione con noi di Regal Grid nel supportare la diocesi in questo percorso di appunto non solo costituzione, ma anche coinvolgimento, la partecipazione dei soggetti che manifestano il proprio interesse a partecipare all'iniziativa, ma anche supporto nel raggiungimento di quelli che sono gli obiettivi definiti dalla stessa diocesi in termini sia di potenza installata con obiettivi di circa 1 megawatt per ogni cabina primaria che si andrà ad attivare come comunità energetica, ma anche obiettivi sociali, quindi andando a destinare parte dell'incentivo, del beneficio economico che andrà a maturare la comunità energetica per finanziare progetti di utilità sociale, soprattutto in termini di contrasto alla povertà energetica e quindi supporto al reddito per famiglie in difficoltà. E questi obiettivi noi andiamo a supportarli anche in maniera molto pratica nella definizione, nel cercare anche con loro quell'equilibrio all'interno del regolamento di ripartizione, perché
come si diceva appunto, la comunità poi deve avere al suo interno un equilibrio economico, ambientale e sociale che permetta a tutti di diciamo, soddisfare e diciamo, mantenere le aspettative che i vari soggetti partecipanti diciamo, ripongono nel progetto. E questo è fondamentale nell'attività sia di monitoraggio di quelle che sono le richieste di partecipazione, divulgazione di informazioni, ma anche soprattutto nel dare, fare in modo che questi obiettivi e questi soprattutto obiettivi sociali vengano raggiunti da parte della diocesi tutta. Benissimo, grazie mille. Marangona, a questo punto, Battilana, le diocesi, come ho detto prima, sono, ma non solo qui, ma in tutta Italia, in prima fila sulle CER. Dal suo punto di vista, a Treviso, ci spiega come mai vi siete impegnati in questo progetto e quali obiettivi vi ponete, per cortesia? Prego. Buongiorno a tutti. Ringrazio anch'io dell'invito. La comunità energetica nasce da un impulso che arrivava dal documento finale della settimana sociale dei cattolici a Taranto nell'ottobre 2021. Il nostro vescovo, quando è tornato a Treviso, ha dato l'input ai suoi più stretti collaboratori di studiare una modalità che potesse rispettare il nostro modello di governance e di aiuto soprattutto alle realtà parrocchiali per creare una comunità. A Taranto si parlava di una comunità per ogni parrocchia. Noi abbiamo deciso di fare una comunità di piccole comunità e quindi dare un cappello giuridico più grande come fondazione e di coinvolgere quante più parrocchie possibile per riuscire a realizzare, come diceva prima Manuel, l'obiettivo di 1 megawatt per cabina primaria. Avendone 23 e 263 parrocchie abbiamo diverso margine per riuscire a partecipare quanto più possibile alla comunità. Le CER hanno tanti valori, anche ispirati alla Laudato Si, come si diceva prima, per la tutela dell'ambiente, per la tutela della sostenibilità, per l'aiuto economico alle fragilità energetiche. Non nascondo che le Caritas diocesane fanno tanta fatica a sostenere tutte le persone che chiedono aiuto al pagamento dell'energia elettrica. E un altro importante obiettivo è sicuramente la partecipazione. Una parrocchia nei suoi locali, nei locali di ministero pastorale, nella chiesa, sulla chiesa, sull'oratorio, sulla canonica, può supportare al massimo 30-40 kW di fotovoltaico. Se vogliamo arrivare a 1000 c'è bisogno di quanta più partecipazione possibile. Ecco, però voi siete un interlocutore, mi perdoni, un po' anomalo, perché voglio dire, una comunità energetica tra cittadini può anche desiderare semplicemente di abbassare le bollette con gli incentivi. Invece lei ha detto esplicitamente la Caritas ha difficoltà a supportare i cittadini che hanno problemi economici con le bollette. Ecco, per cui voglio dire, il vostro tornaconto lo ribaltate sul sociale, ho capito bene. Ecco, e che tipo di dinamiche si innescano sotto questo profilo? Che cosa vi aspettate? Ci aspettiamo, noi abbiamo già cominciato a fare un percorso di partecipazione, quindi stiamo già cercando di fare una campagna di adesione per capire qual è la disponibilità dei nostri parrocchiani ad aderire alla comunità energetica. Ci aspettiamo un'ampia partecipazione perché è una modalità di fare carità che è gratuita, è incentivata, aiuta, fa un circolo virtuoso insomma, molto importante e che già i nostri parrocchiani fanno, però lo incentiviamo ancora di più.
Quindi l'idea è quella, è indispensabile il supporto del partner tecnologico, perché il supporto giuridico, economico della piattaforma non si riuscirebbe a fare una comunità energetica senza questa tipologia di aiuto, e ci aspettiamo in ogni cabina primaria di avere aiuto li abbiamo definiti ambasciatori, che saranno formati dalla fondazione per aiutare anche chi non ha capito di cosa stiamo parlando a provare a capire, entrare, partecipare e rendersi utile anche in questo modo. Ecco, qualche risultato in anteprima, anche se non avete concluso questa vostra indagine presso le persone, cioè che cosa emerge? Vedete una reattività a questa iniziativa? Molta richiesta, sì. Abbiamo imprenditori disponibili a dare il proprio tetto del capannone, abbiamo molta richiesta di famiglie che chiedono di partecipare anche col proprio piccolo impianto fotovoltaico, anche disponibili a crearne uno. E abbiamo molta curiosità per questo nuovo sistema. Bene, bene, ringrazio. A questo punto, per un'ultima battuta, a Marangon, dal vostro punto di vista, che sfida rappresenta la gestione di una comunità energetica di questo tipo, che presumibilmente sarà molto ampia? Allora, la gestione di un progetto di questo tipo presenta sia sfide ma anche opportunità. Cioè sfide nel momento in cui è necessario dover andare a gestire e a dare risposta anche a queste manifestazioni di interesse ad un numero ingente di soggetti curiosi o a cui è necessario anche andare la giusta informazione circa i vantaggi, i benefici e le informazioni relativamente al progetto. E questa sfida noi cerchiamo di gestirla attraverso strumenti digitali per sia la gestione che l'adesione dei partecipanti alla comunità energetica, come anche in una fase poi una volta che saranno attivate le varie cabine primarie, poter andare attraverso la piattaforma tecnologica a gestire il bilanciamento energetico su ciascuna cabina in modo tale da garantire quegli obiettivi relativi al beneficio economico e di conseguenza anche quegli obiettivi sociali che il progetto ha in sé. Ma dall'altro punto di vista le opportunità di un progetto così ampio possono essere quello di fare innanzitutto una massa critica in modo tale da fare sicuramente abbattere un po' quelli che sono i costi di struttura di una comunità energetica che ci sono e naturalmente in un progetto così ampio verranno centralizzati e comunque creeranno delle economie di scala, come anche l'opportunità di essere una massa critica e quindi essere un gruppo nutrito di persone e aziende in grado di poter essere anche, volendo un domani, un gruppo di acquisto anche per poter effettivamente portare a dei vantaggi anche in termini di tariffa energetica ai vari partecipanti alla comunità. Benissimo, grazie mille, grazie ai nostri due interlocutori abbiamo praticamente concluso. Io alle persone che hanno resistito e sono al richiamo del pranzo e sono parecchie, a quelle che ci seguono in streaming, dico: guardate che da queste esperienze che cosa nasce, no? Il dono del tetto, donare un tetto, potrebbe diventare uno slogan per promuovere le comunità energetiche. Possiedi un tetto, non ci fai nulla a parte coprirti, bene, donalo per un utilizzo di questo tipo. Bene, vi lascio con questa suggestione e per chi volesse rivedere qualche parte di questo workshop è stato trasmesso in streaming e sarà disponibile sul canale YouTube di 2050. Grazie a tutti e alla prossima con altre esperienze.